Porca troia, mi muovo come un po' a fatica ho giusto un po' di fango sui piedi notare ma poco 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 guardala che zeppi lanna riprenderò anche la mia ombra che si muove dopo fermati, prendi un po' di lanna riprendi la fatica che ci aspetta fa la ruota ma che ha il consumo di benzina in più per questo fango è la matizia che sta arrivando, notare